Il regno incantato. Storie e leggende partenopee. Prefazione di Marco Perillo. Vico, pensiero e la strega. Testi di Claudio D'Agave, illustrazioni di Sara Green. C'era una volta, nel cuore di Napoli, un poeta che camminava sotto la pioggia in una giornata invernale. Durante la passeggiata per tornare a casa, il giovane decise di entrare in alcuni vicoli per far presto ritorno e bagnarsi il meno possibile. All'interno di queste stradine, però, egli incontrò una splendida e altrettanto giovane ragazza, che aveva capelli così belli sembrare intatti nonostante la forte pioggia. Inoltre, ella aveva un sorriso tanto meraviglioso da paralizzare completamente il giovane, che di fatto si era innamorato a prima vista. La ragazza, presa la mano del poeta ancora ammutolito, lo invitò a tornare la sera seguente tra gli stessi vicoli per incontrarla una seconda volta. Il giorno successivo il giovane poeta accettò ben volentieri l'invito della ragazza, decidendo però di chiedere prime informazioni alla gente del posto. Tante persone in realtà gli sconsigliarono di presentarsi di nuovo. La ragazza, secondo molti, infatti una strega che rubava i ricordi delle persone per suo personale divertimento. Nonostante gli ammonimenti, il ragazzo si presentò nuovamente in zona e la splendida fanciulla fece un'altra veloce apparizione, rivelando al malcapitato il suo nome. Ogni sera il poeta e la strega si incontrarono fugacemente fino a quando la ragazza, dopo aver compreso di essere riuscita a conquistare il cuore del giovane, lo addormentò con un bacio, rubandogli i ricordi. Il poeta, confuso, si risvegliò la mattina seguente con l'intento di ritrovare nuovamente la sua amata. Con il passare dei giorni, però, i suoi ricordi iniziarono a svanire, fino a quando il poeta, dimenticandosi persino il suo indirizzo di casa, prese la decisione di stabilirsi definitivamente tra quei vicoli, nella speranza di poter incontrare nuovamente la fanciulla che gli aveva rubato il cuore. Purtroppo per lui non riuscì più a trovarla e addirittura, dopo aver perso ogni ricordo, il giovane finì persino per scordare il suo stesso nome, diventando un vero e proprio zimbello per tutta la città. Rimasto solo con il dolore di un amore perso, il giovane decise di sparire definitivamente per smettere di soffrire. Ma proprio quando stava per scappare via, la strega, forse pentita o incuriosita dalla sua caparbietà, si fece vedere di nuovo, decidendo di restituire la memoria al poeta. Ripresosi ancora addolorato da questi avvenimenti, che ora ricordava con estrema chiarezza, il ragazzo incise su un muro alcuni versi storici, che avrebbero poi dato le origini a quella che ora è conosciuta come Vico Pensiero. Le sue parole, scritte con rabbia e con il cuore spezzato, furono le seguenti: povero pensiero, mo fu arrubato, con un pespes ma l'ha tornato. Scritto queste parole, il giovane sparì, lasciando la strega triste e in preda a un gran senso di colpa per il suo crudele gioco.
Voce narrante, la maestra Fuffi.